DG Nes! Sfere Ululaluna Sfere Ululaluna Guardate laggiù! Che cosa sono quelle? Ma da dove arrivano? Sono bellissime! Sono luminose! Sono splendide! Ne voglio subito una! Bella! Luna... Cameron! Ci sei? Luna! Oh, la raccolgo! No, Connor! Mi sembrano un po' strane queste cose! Ha ragione! Guarda tutti gli altri! Oh no! È una catastrofe! Sembrano tutti stregati! Qui bisogna indagare! Connor, sveglia! Super pigiamini, pronti all'azione? Di notte salviamo la situazione! È notte in città! È un coraggioso terzetto di eroi! È pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Amaya diventa... Guffetta! Sì! Greg diventa... Gatto! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! I pigiamas! Guardate! Quelle sfere luminose sono dappertutto in città! Fantastico! Ehm... Ehm... Alla Gatto Mobile! Prima che Meron e gli altri hanno avuto una strana reazione! Sembrava che fossero in trance! E poi quegli strani versi! Era come se avessero perso conoscenza! Per fortuna, noi siamo i super pigiamini! Sempre perfettamente svegli e consapevoli! Puoi ben dirlo! Siamo i super pigiamini! Siamo i super pigiamini! Pertamini furtivi! Istintivi! Gatto Boy! Oh! Avete visto? Ma da dove arrivano? Che importa! Devo prenderne una! Non toccarla, Gatto Boy! Ricordi cosa è successo nel parco giochi? Sì! Giusto, scusa! Il guaio è che sono così belle! Ehm... Ragazzi! Guardate! Luna! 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 Perché fanno quella cantilena! Invocano la luna! Quelle sfere trasformano chiunque le tocchi in uno zombie! Ma come fanno? Prova a indovinare! Lunetta! E chi se no? Che ne dite delle mie sfere Ulula Luna? Che hai combinato stavolta? Niente di grave! Ho catturato l'energia lunare col mio luna magnete e l'ho trasferita nelle nuove favolose sfere Ulula Luna! I raggi lunari offuscano la mente e sottomettono al potere della luna! Ah, e a me! Ovvio! Stai sottomettendo l'intera città? Sì! E sapete qual è la cosa più bella? Il mio esercito di lunatizzati eseguirà ogni mio ordine! Il che significa che presto controllerà tutto il pianeta! Noi lo impediremo! Impossibile! È un piano perfetto! Oh, e non ce la farete! Bisogna recuperare quelle sfere prima che lunatizzino la città! Se Lunetta riuscirà a sottomettere tutti, noi saremo in netta minoranza! Ehi! Che ne dite di utilizzare quei bidoni? Sì! Dai! Sarà rischioso, ma non è detto che non possa divertirmi un po'! Pronti? Arriva! Dritto al canestro! Supergatto velocità! Ehi! Più piano! Troppo veloce! Piano! Come dite? Sono troppo veloce? Beh, forse è vero! Attenzione! Ah! Gekko! Gekko! Luna! Gatto, vai ferma! Ti hai colpito Gekko! Oh no, Gufetta, attenta! Oh! No! Questo non doveva succedere! Luna! Gekko, Gufetta, non mi abbandonate! Luna! Oh oh! Anche i tuoi pigiomichetti sono stati lunatizzati! Oh, ma che peccato! Ah ah ah! Non vincerai così facilmente, Lunetta! Eh, credo di aver già vinto! Oh no! Oh no! No! Ah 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 ah! Ah ah ah! Tranquilli ragazzi, risolverò questa cosa! Esercito di sottomessi, prendetelo! Luna! E ora tocca a te, Gattoboy! Ah ah ah! Luna! Luna! Oh! Luna! È tutta colpa mia! Devo riparare a questo guaio! E fare in modo che tornino in loro! Pensa, Gattoboy! Pensa! Luna! Ci sono! Fingerò di essere lunatizzato! E mi avvicinerò a Gufetta e Giacomo, mischiandomi a tutti gli altri! Luna! Va bene, ora ci provo! Luna! Ops! Troppo veloce! Forza, Gattoboy! Ce la puoi fare! Luna! Luna! Piano, piano, piano! Luna! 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 Oh, me la sto proprio spassando! Mi resta da lunatizzare solo qualcun altro e poi saranno tutti stregati! Psst, Goffetta, Gekko, sono io, Gattoboy! Ricordate, Gattoboy! Luna! Avanti, ragazzi, svegliatevi! Vi prego, siamo i super pigemini, ricordate? Luna! Ricordate quando Romeo mi ha rimpicciolito o... O quando abbiamo salvato il Natale! Luna! Forza, ragazzi, siamo noi! Siamo i super pigemini! Avanti, lo so che mi sentite! Siamo i super pigemini, siamo i super pigemini! Furti, istintivi, decisivi! Ah, sì, contro tutti i cattivi! Sì! Bentornati! Scusate se mi sono messo a giocare con quelle stupide sfere! Non ho saputo resistere! Vi giuro che non capiterà mai più! Meno male! Allora, qual è il piano? Raccogliamo tutte le sfere! Non ci giocherò stavolta, ve lo prometto! Andiamo! Fermi! Lasciate l'ultima sfera! Vorrei proprio fare un tentativo! Luna! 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 Ho notato che neanche Lunetta tocca mai le sfere, ma le manovra con il suo lunamagnete! Fatemi gli auguri! Ancora! Luna! Prendi questa! E boom! Che succede, Lunetta? Luna! Luna! Lunatizzata anche lei! Bel colpo! Dai, sali! Tu e la tua sfera, Ulula Luna, ora andrete molto, molto lontano! Ma prima devo scaricare l'energia lunare dalle altre sfere! Uh-uh! Alla grande, Gattoboy! Luna! Fa buon viaggio! Luna! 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 Sì! Oh! Meglio andar via prima che si risveglino tutti! Li abbiamo salvati e presto potranno tornare a dormire I super pigiamini sono di nuovo imbattibili Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa!